Buongiorno Italia. Allora, no, i video di ieri sono stati stoppati perché avevo finito la schedina, 64 giga di serata. Oh, guarda, sta piovendo a 1000 da giorni, veramente, cioè viene giù a secchiate a volte. Porca miseria, adesso anche il CP che ha bisogno di uscire, guarda che roba, e un livello, guarda, di umidità anche all'interno incredibile. E non ha neanche senso accendere i termi perché cavolo c'ho 24 gradi, cioè a metà dicembre. Oh, il malato è ancora vivo. Immagino, dopo vieni qua con noi Calduccio. Vabbè, stessi qua in compagnia, t'hai medicine, t'hai il caldo. Perché non riusciamo più a far pisciare i cani, vabbè, gli mettiamo il cappottino impermeabile, però vabbè, che ti devo dire, no, non smette proprio, non smette. Porca puttana, difatti anche a me vedi il campo rete che l'hanno al fuori, ho passato un attimo a strazza sui veri dentro, stonfa di porca puttana, dai cazzo che vedi, e non so come puoi venire qua, mi ho sistemato e basta, mettete le scarpe, se no ve tagli caice e basta. Magari ci dedichiamo un gruppo elettrico solo per quello, magari potrebbe essere un'altra alternativa, insomma. Bene, ci aggiorniamo. Ciao Michele, ciao. Tanto bello, Allora Italia, aspetta perché è bellissimo rispondere ai commenti in diretta, è una cosa che volevo fare da tanto. Allora abbiamo One Friend, no? Simpaticissimo, ci scrive: ma cercati un lavoro e fatti una vita, amico mio. Perché non mi pare insomma che non sto lavorando, però vabbè, insomma, sentiamo cosa ha da dire. Basta sto cazzo de camper scassato e perdere tempo con sti cazzi de video. Cercati un lavoro, serio, coraggio. Cosa che rispondemmo? Fatti i casi tui! Siamo cattivi. Ecco, insomma, questi sono un po' lo specchio riflesso, insomma, quando uno aggredisce, poi dall'altra parte, insomma, puoi vedere che c'è lo stesso sintomo, no? Che si ripercuote, ti si rispecchia, no? Cioè tu parti con aggressione e violenza, seppur verbale, cos'altro ricevi? Questo ti può essere di insegnamento nella vita. Italia sì, c'è una specie di dietro alle quinte, perché contemporaneamente io e Michele stiamo girando quella recensione dell'autoradio Android, quella figa, no, che gli avevo regalato. E a proposito di regali devo ringraziare per forza la Marilena e consorte che ci ha portato i regalini a tutti, cioè proprio non lo so. Cioè una parola che non sia troppo, che non suoni troppo dalle cacunaggine, però non lo so, veramente siamo rimasti tutti piacevolmente colpiti per la bozza, che soprattutto io sono rimasto colpito perché siccome ho finito il vinello, cioè mi era rimasto il prosecco, però sta mangiando il prosecco, no? E allora ho detto no, aspetta, c'era il regalo dei due carissimi in più. Hanno detto, siccome lo vediamo magro, no? C'è la pasta special, dopo ci hanno portato le lenticchie, umbre, sì, non del Molise, anche perché giustamente no, sarebbe stato un sacchetto vuoto, perché come tutti ben sanno il Molise non esiste. E il minestrone della nonna, che non so quello del mia nonna, probabilmente è un'altra nonna, insomma, dopo sul retro sarà scritto che nonna che sei, quindi grazie ancora tosati. Giusto per farti sapere un po' i cassi miei, il forno l'abbiamo provato, funziona tutto perfetto. Io adesso stasera ho voglia di patate, sinceramente, no patate quelle che, cioè il tubero proprio da mangiare, e sinceramente me le sono fatte bollire a cubettoni nella pentola con l'acqua e adesso sono in padella, cioè non lo so, perché patate nel grill sinceramente non lo so, sa. Sì, perché qua c'è anche la rubrica cotto e singanato, che non è una rubrica come tutti gli altri, cioè che banalità, che ti insegna a cucinare. No, qua sono io che ti chiedo come si cucina. Difatti te vedi le patate, no? Che hanno fatto la pellicina nel bordo della padella. Io non capisco, sì che le tengo anche girate, vedi così, però fanno il bordino. Cerco di evitare di fare col mestolo, perché sennò viene fuori un purè. Ogni tanto mi viene fuori il purè. Una volta ho fatto anche il purè fritto, buono. Sempre per la rubrica de cotto e mangiato qua, de singano e mangiato, no? Allora, questo è un forno grill e microonde, ok?
Qui c'ho sto piatto metallico che era in dotazione, non so di che materiale è, non riesco a capire da quel cacchio di istruzioni. Questo va usato ovviamente per il grill, ma io chiedo, domanda 1, se lo uso in modalità microonde, magari per il defrost va in modalità microonde, cosa succede? Punto di domanda, cioè scoppia tutto, scintille, non lo so. Seconda cosa, io avevo bisogno di una specie di vaschettina di vetro, qualcosa, insomma, facile da lavare, che mi funzioni sia per la modalità grill che per la modalità microonde. Questo per esempio se devo buttare della pasta con del sugo o un pasticcio, cioè cosa un po' molliccia, no? Hai capito? Mi serviva un qualcosa che supportasse tutte e due le modalità, insomma, non so, dimmi te, contami. Eccolo.